Shut up and sit down! Genova in libertà, con tanta buona volontà. Genova, noi ti aiutiamo. Se tu cadi, io ti prendo per mano. Genova con D'André, ora ci sono solo ragazze in Piappré. Genova piena di scuole e bidelli, noi ragazzi siamo i più belli. Genova piena di nonni e genitori, ma anche di truffatori. Genova, nell'universo, io non ti ho ancora perso. Genova piena di poeti e di scrittori, cavalli e gladiatori. Genova in abbondanza, gente con la panza. Genova nel passato, come un pezzo di vetro spaccato. Genova nel mio cuore, felicità, pace e amore. Genova è la mia città, questa è la pura realtà. Genova, Rivarolo, a volte ti senti solo. Genova con i tifosi, andiamo allo stadio tutti affannosi. Genova blu cerchiata, la nostra è una brigata. Dietro ai monti, davanti mille orizzonti. La lanterna è il simbolo, è un monumento singolo. Genova piena di imprenditori, ma anche di lavoratori. Genova piena di sapori, grazie ai cuochi, chef e raccoglitori. Genova la più bella, sembra avere grande stella. Genova nei vicoletti, la gente sopra i tetti. Genova nei vicoletti. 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 Genova nei vicoletti.